Ciao, voglio darti subito un dato su cui riflettere. In media spendiamo più tempo a cercare quello che non abbiamo rispetto a riconoscere quello che già possediamo. E se ti dicessi che 5 minuti al giorno possono diminuire il tuo stress, migliorare il tuo sonno e farti prendere decisioni migliori, lo proveresti? Bene, allora restimi vicino per i prossimi minuti, perché in questo video ti mostrerò esattamente come allenare la gratitudine in modo pratico, scientifico e soprattutto ripetibile, così da trasformare una mentalità scarsa in una mentalità di abbondanza, sia nel lavoro che nella vita. Ma prima di iniziare, permettimi di darti il benvenuto qui su Metasinergie. Io sono Silvio e questo è il canale dove racconto il mio percorso di crescita, quello che ho deciso di intraprendere per superare le mie debolezze e per costruire passo dopo passo la versione migliore di me stesso. Il video che stai vedendo oggi fa parte della playlist che ho dedicato alle tecniche per gestire lo stress e raggiungere il benessere mentale e fisico. Si tratta del percorso di crescita che ho deciso di rendere disponibile a tutte le persone che vogliono seguirmi per poter sviluppare una mentalità vincente e affrontare con forza le sfide che in qualche modo ci impediscono di crescere e affermarci come persone di successo. Ti lascio il link in descrizione. Non perderti nessun video se vuoi crescere come persona e come professionista. Bene, ma ora torniamo all'argomento del giorno, con una bella domanda. Quando è stata l'ultima volta che ti sei fermato, anche solo per qualche secondo, a pensare a qualcosa di cui ti sei sentito veramente grato? Riesci a ricordare tre cose belle successe la settimana scorsa? Non parlo di quelle frasi automatiche tipo sono grato per la mia famiglia o per la mia salute, ma di momenti specifici, concreti, che hanno acceso in te una sensazione di gioia e pienezza. Perché, se non lo fai da tanto, potresti star perdendo uno degli strumenti più potenti per ridurre lo stress e migliorare la qualità della tua vita. Oggi voglio mostrarti come la gratitudine possa diventare una vera e propria strategia quotidiana per coltivare la mentalità di abbondanza. Non è solo una questione di pensiero positivo, sia ben chiaro, questa è una pratica concreta, supportata da studi scientifici che può trasformare il modo in cui tu percepisci la realtà. Nel video di oggi ti spiegherò come allenare questa capacità, anche nelle giornate peggiori, e soprattutto vedrai come può influire direttamente sul tuo benessere mentale, emotivo e persino fisico. Sai, io credo che la gratitudine sia come una lente. Non cambia quello che c'è intorno a te, ma cambia il modo in cui lo guardi. E quando il tuo sguardo cambia, c'è poco da fare. Cambia anche il tuo mondo interiore. Per mia fortuna ho sempre avuto questa percezione e questo atteggiamento nel riconoscere le cose belle che ho, senza desiderare con particolare gelosia ciò che gli altri hanno e che io in qualche modo non posseggo. Anzi, mi sono sempre detto, non sono geloso delle cose che gli altri hanno e che io non ho. Tutt'al più posso essere arrabbiato con me stesso per quello che alla mia età non sono ancora riuscito a fare e che vorrei per migliorare la qualità della mia vita. Ma nel pensare ciò ho sempre dato il giusto valore alle cose che mi appartengono. Però, nonostante questa mia predisposizione, sto cercando comunque di migliorarmi per riconoscere ed apprezzare sempre di più quelli che sono i regali della vita. A tal proposito voglio dirti che ho letto di recente un articolo sul Journal School Psychology che parla di un noto studio in questo ambito condotto dai professori Robert Emmons e Michael McCullough, entrambi massimi esperti del campo della psicologia positiva. Nel loro studio i professori hanno divulgato i risultati di un test eseguito su 3 gruppi di persone con l'obiettivo di analizzare l'impatto che diverse forme di focalizzazione mentale hanno sul benessere individuale. Al primo gruppo è stato chiesto di annotare quotidianamente le cose per cui si sentivano grati. A un secondo di scrivere ciò che li infastidiva o che consideravano in qualche modo un fardello e a un terzo semplicemente di riportare eventi neutri accaduti durante la giornata. I risultati sono stati sorprendenti. Dopo solo 10 settimane, coloro che avevano coltivato l'abitudine della gratitudine riportavano livelli significativamente più alti di ottimismo, una maggiore soddisfazione della vita e persino una riduzione dei sintomi fisici rispetto agli altri 2 gruppi. Inoltre erano più propensi a fare esercizio fisico, regolare e a sentirsi più connessi con gli altri.
Questo studio ha dimostrato in modo chiaro che spostare intenzionalmente l'attenzione su ciò che funziona nella nostra vita, invece che su ciò che manca, ha un impatto misurabile e profondo sul nostro stato psicologico e fisico. E c'è un motivo che spiega perché ciò avviene. Si tratta delle implicazioni neurobiologiche che sono alla base di questi comportamenti e di questi risultati. Quando pratichi la gratitudine in modo costante, non saltuariamente, ma con un po' di intenzionalità ogni giorno, il tuo cervello inizia letteralmente a cambiare. Non è un modo di dire, cambia davvero a livello biochimico. Per cominciare, i livelli di cortisolo, che sai essere l'ormone dello stress, si abbassano. E cosa succede quando il cortisolo si riduce? Pensaci, che tutto l'organismo inizia a funzionare meglio, meno infiammazioni, pressione più bassa, sistema immunitario più efficiente. In pratica il tuo corpo passa da uno stato di allerta continua, quello tipico dello stress cronico, a uno stato di riparazione, di rigenerazione. Ma non finisce qui. Mentre il cortisolo si abbassa, aumentano la dopamina e la serotonina, quei neurotrasmettitori che regolano il buon umore, la motivazione e la sensazione di benessere. Perché succede questo? Perché quando pratichi gratitudine, il tuo cervello attiva le stesse aree che si attivano quando ricevi una ricompensa. È come se stessi dicendo al tuo sistema nervoso: ehi, guarda quante cose funzionano già nella mia vita. E lui in qualche modo come se rispondesse: fantastico, ne voglio ancora, no? In cui entra in gioco un concetto chiave: la neuroplasticità. Fare l'esercizio proposto al primo gruppo di studio, ovvero notare quotidianamente le cose per cui ci si sente grati, permette di rafforzare quei circuiti neurali che ci aiutano a notare il positivo. Credimi, il cervello con il tempo si abitua, cambia i tuoi automatismi, non si focalizza più su ciò che manca o su ciò che va storto, ma inizia a cercare attivamente ciò che c'è di buono. E più lo fai, più diventa naturale. In pratica, in questo modo inizi ad allenare la tua attenzione. Non a ignorare i problemi, sia ben chiaro, non a farti, ma non farli diventare il centro della tua realtà. E questo può fare la differenza più grande del mondo tra vivere in costante tensione e affrontare la vita con maggiore stabilità emotiva. E sai quella cosa straordinaria? Che bastano 5 minuti al giorno. Davvero, non serve meditare per ore né stravolgere la tua routine. Bastano pochi minuti per scrivere o pensare semplicemente a 3 cose per cui sei grato. Sai, in tutta onestà, prima d'ora non avevo mai dato tanta importanza agli aspetti psicologici e al legame tra questi e le attività cognitive, le neuroscienze e la neuroplasticità. Ma da quando ho iniziato a documentarmi in modo serio, ho capito che lì dentro c'è gran parte della chiave per vivere meglio, per rendere di più, per reggere il peso delle giornate più complicate senza lasciarmi in qualche modo travolgere da esse. Sto imparando giorno dopo giorno a utilizzare tecniche semplici ma potenti per gestire lo stress in modo costruttivo. E non sto parlando solo di respirazione o meditazione, che pure aiutano, per carità, e anche tanto, ma anche di come cambia il mio approccio mentale quando riesco a cambiare in qualche modo prospettiva. È un po' come se avessi scoperto che allenando il cervello posso davvero allenare anche la mia risposta emotiva agli eventi. E più lo faccio, più mi rendo conto che questa è una delle abilità più sottovalutate ma preziose che possiamo sviluppare e che senza dubbio mi sento di consigliarti. Bene, prima di lasciarti con l'aforisma che riassume tutto quello di cui ho parlato oggi e che ormai sai che conclude i miei video, voglio lasciarti 3 tecniche pratiche che puoi sfruttare da subito per coltivare la tua mentalità di abbondanza. La prima è semplicissima, ma ha un impatto enorme. Pensa ogni sera a 3 cose per cui sei grato. Non importa quanto siano grandi o piccole, può essere una conversazione con un amico, una pausa caffè al sole o semplicemente il fatto di essere in salute. Perché quando ti alleni a notare ciò che c'è di buono, inizio davvero a vederlo ovunque. Io lo faccio ogni sera prima di andare a dormire. È un piccolo rituale che mi aiuta a chiudere la giornata con uno sguardo più sereno e positivo. E nei momenti più duri è proprio questa abitudine che mi ricorda che ho sempre qualcosa da cui ripartire. La seconda tecnica è un po' più sfidante, ma potentissima. Trasforma l'invidia in ispirazione. Sì, hai capito bene. Quando vedi qualcuno che ha raggiunto qualcosa che tu desideri, un traguardo professionale, una relazione appagante, una forma fisica che ammiri, fermati un attimo. Invece di lasciarti prendere da quel senso di mancanza o ingiustizia, chiediti: cosa posso imparare da questa persona?
quali azioni posso iniziare a fare oggi anche io? Questo cambio di prospettiva, se ci pensi, trasforma la mentalità della scarsità in una mentalità di possibilità. Perché se qualcuno ce l'ha fatta, allora puoi farcela anche tu. Infine la terza tecnica è quella che personalmente sento più mia. Dona, anche quando pensi di non avere abbastanza. E non parlo in questo caso di denaro, parlo di tempo, energia, attenzione. Quando dai agli altri un consiglio sincero, un messaggio di incoraggiamento, una mano concreta, sta dicendo al tuo cervello: ho abbastanza da poter condividere. È un atto di fiducia e la fiducia genera abbondanza. Ogni volta che mi sono messo a disposizione degli altri, vedi questi video ad esempio, senza aspettarmi nulla in cambio, ho ricevuto molto di più di quello che mi aspettavo. Non sempre subito, ma sempre nel momento giusto. Allenare la gratitudine non è solo una questione di buone maniere o di spiritualità, è neuroplasticità, è allenamento mentale, cambia letteralmente il modo in cui il tuo cervello interpreta la realtà. Come visto dallo studio scientifico che ti ho proposto all'inizio, coltivare la gratitudine attiva in modo duraturo le aree del cervello legate al benessere, alla connessione sociale, alla soddisfazione personale. In pratica, più ti alleni a essere grato, più il tuo cervello diventa bravo a riconoscere e attrarre ciò che conta davvero. È fantastico questa cosa. Ora siamo arrivati alla fine di questo video e come ormai saprai, se mi segui da un po', è arrivato il momento dell'aforisma. Questa frase per me è come una bussola. La lessi anni fa e ogni tanto la riprendo. Si tratta di una frase di Melody Beattie. È abbastanza lunga e te la leggo. La gratitudine trasforma ciò che abbiamo in abbastanza e molto di più. Trasforma la negazione in accettazione, il caos in ordine, la confusione in chiarezza. Può trasformare un pasto in un banchetto, una casa in un rifugio e uno sconosciuto in un amico. Ecco, se riesci a coltivare questo sguardo, se riesci a vedere ogni giorno con gli occhi della gratitudine, allora stai già vivendo nella vera abbondanza. Fammi sapere nei commenti cosa ne pensi e se non ti viene in mente nulla, nessun problema, basta un semplice io sono grato. Noi ci vediamo al prossimo video, ricorda, sei molto più ricco di quanto pensi.